Ecco un'altra cosa che mi bisogna cambiare. La dovresti rinnovare con questa stanza. Ma no, a me piace così. Poi ci ho passato tanto tempo quando ero bambina, mi piaceva. E' qui che ho imparato a riconoscere gli odori. E ti piaceva perché c'avevi il tuo babbo tutto per te. Ma era difficile passare del tempo con lui. Ti ricordi quando ero gelosa delle donne che frequentavo? Eh, ma il tuo babbo non ha mai amato nessuna quanto te e la tua mamma che se n'è andata troppo presto. Su via. Ora basta con chiudeste i discorsi. Io v'ho a letto. Buonanotte, bici. Buonanotte, fosca. Buonanotte, papà. Buonanotte, fosca. Buonanotte, bici.